così dovevo dargli però, non veni su da molle così, non veni su da molle cazzarola aspetta aspetta e chi è? ma chi è? oh no oh no oh no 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 non influencia Grazie a tutti La mano contro la roccia E anch'io Ho preso il braccio E ha spaccato il parafango dietro Ha spaccato tutto E si è fatta male alla mano Scegline una Pietro, quella che vuoi Ho destini di fuoco anche